Uffa parlò da pagina 41 a pagina 62 e a pagina 62 la giornata ventosa si tramutò in una nottata ventosa per Poo fu una notte molto agitata piena di rumori misteriosi e uno di questi rumori era qualcosa che non si era mai sentita prima di allora Sei tu, Pimpy? Eh, ne parliamo domani E ho Oh, entra pure Christopher Robin E allora Poo, essendo un orso un po' scarso di cervello pensò di invitare in casa quel nuovo rumore Ehi, là fuori Oh, spero che non mi risponde nessuno Falve, io sono il tigro Oh, mi hai fatto paura Eh, lo credo bene Tu c'è la paura dei tigri E tu che stai? Sono Poo Poo? Uhuhuhuhuhuhuh Eh, che cos'è un po'? Quello che stai sopra Ah sì? Beh, piacere di conoscerti Io mi chiamo Tigro Che I-G-R-E Si pronuncia Tigro Oh, ma Ma che cos'è un tigro? Bene Uhuhuhu L'hai voluto tu Uhuhuhuhuhuhu Dico la cazzanza che tigri Sono pieni di attricità Non sono di niente le pigri Manichi di attitità Mi basta come delle palle Tutti intorno a te Ma l'importante è che Basta dal tigri Si solta tanto be Si soltanto me Allora, cos'è quello là? Uhuhuhuhu Guarda, guarda, guarda Ma che strana creatura Guarda quegli occhietti a spello E quell'assurdito mento E quegli chicchiccolo Pijama a strisce Quello è un altro tigro mi sembra Oh no, non lo è Io sono l'unico tigro Eh, adesso distacco del strisce Quell'impostone Uhuhuhuhu ora puoi venire fuori tigro tigro salve sono tigro questo l'hai già detto oh e ha anche detto che avevo fame mi pare di no allora non dico adesso fame oh non del miele spero miele! caffi dal miele! è il cibo preferito dei tigri è proprio quello che temevo oh oh ai tigri non piacciono i miele ma ma si è detto che ti piaceva no perché la roba sta fece cosa buona solo per le felanze e i donnole volevi dire elefante e i donnole è quel che ha detto e i felanze e i donnole oh bene e i f e che cosa fanno? eh niente rubano il miele rubano il miele? come no beh non so se andare via da qui tante grazie ricordo che sai ma che tigri sono pieni di elasticità non sono neanche le pigri ma rinchi di elasticità rimasta come delle palle tutti intorno a te ma l'importante è che i modi da tigri si sono soltanto me se soltanto me ciao a tutti i modi da tigri ciao a tutti i modi da tigri